Musica I bambini a scuola con la divisa Qua praticamente è un punto d'accesso dove si connettono tutti quanti Infatti sono tutti connessi, è l'unico angolo di connessione della città Uno dei pochi angoli di connessione E qua ci si connette bene Qua, qua, come degli zombie Noi in tutti i punti della città siamo degli zombie Qua ci sono solo dei punti Negli altri punti la gente comunica ancora E costa 2, 1 euro e 60 un'ora di connessione Per andare alla playa dell'este si spende 5 cook andata a ritorno Che sono 5 euro Se siete però già in 4 andate a spendere 20 cook Ok? Che è sempre poco rispetto al prezzo italiano Perché 5 euro andata a ritorno non è tanto Però se volete spendere 10 centesimi Vi assicuro dovete usare questa moneta Che è il sotto cook Praticamente 25 pesos cubano formano un cook Che è un euro Ai turisti ti fanno pagare tutto sopra il cook Mentre i cubani vivono sotto il cook Sotto il cook Con la moneta sotto il cook Che è questa qua Questa è Park Central a Havana Qua praticamente si prende questo autobus Per voi turisti Per andare a playa dell'est Playa dell'est Che fa queste fermate qua Ok? Allora Andata e ritorno Spendete 5 cook Andata e ritorno Queste sono tutte compagnie governative Ed è solo per i turisti Infatti i turisti fanno vedere solo playa dell'est Oggi invece vi faccio vedere Come si può andare a playa del sud Con 10 centesimi Ok? Comunque se non volete sbattervi 5 cook Che sono più o meno 4 euro Prendete questo E andate a playa dell'est La spiaggia migliore E' quella che fa capolinea Ed è la terrazza La parada La terrazza Ok? Invece Per andare a playa del sud Che è la spiaggia cubana Bisogna prendere la fermata Lì in fondo E dopo vi farò vedere E si spende solo Solo Questo Che sono 10 centesimi Ok? 10 centesimi Con la loro moneta Ok? E il sotto cook Praticamente Dopo vi farò vedere Dov'è la fermata Per andare a prendere Il numero 400 400 Per andare a playa del sud Che è la playa dei cubani Ok? Oggi facciamo questo Per andare a prendere But I can't wait Do him forever In a minute That's all my life And I was like He got my low in him He got me Oh I know it when I met him I loved him when I left him Now I'm like Oh And then I had to play Oh Oh I know it when I met him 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Non è come da noi che ti si rompe un bottone e butti via tutta la lavatrice I cuori aggiustano, dagli anni 60 aggiustano tutto Come le macchine Le aggiustano Le biciclettine 1,50 euro e ti portano in giro per Cuba È un bello sport Ci danno da fare Grazie a tutti A piedi Noi la prendiamo il pullman per andare A la prossima Grazie a tutti L'autobus per Playa Este 4 euro andate e ritorno 4 euro andate e ritorno e sei a posto Per connetterti a internet In questa plaza Si mette un codice E' sto codice Se gratta chi Se pone Costa 1,70 euro Un'ora di connessione In queste plazze Grazie a tutti No, I don't wanna